A Castel Beseno è in programma questo fine settimana il settimo simposio internazionale sul paesaggio sonoro. Vediamo di cosa si tratta nel prossimo servizio. Il suono di un paesaggio può condizionare la vita dell'uomo e viceversa, l'uomo può incidere sui rumori prodotti dall'ambiente circostante. Questa costante contaminazione viene indagata al settimo simposio internazionale sul paesaggio sonoro, organizzato dal Forum per il paesaggio sonoro e ospitato dal Festival Porto Beseno. Nel maniero sono giunti in 77 tra musicisti, artisti e studiosi provenienti da tutto il mondo, selezionati fra i 180 che hanno risposto a un bando internazionale. Abbiamo interessanti ricerche come quelle di Richard Lehrman, che poi vedremo nella videoinstallazione. Ecco, lui lavora con questi microfoni a contatto, si è trovato a Krems in Austria e lì ha ripreso il suono dei vitigni, il suono delle viti, il suono del Danubio, il suono di questi sottilissimi fili di carbonio che lui utilizza per produrre delle armoniche. Allora, tu vedi un paesaggio, non ti dice assolutamente niente, invece attraverso queste ricerche sottili possiamo realizzare come il paesaggio ci dà delle informazioni, ci dà delle identità, anche delle microidentità. 29 relazioni scientifiche, 24 performance sonore e altrettante tra video e audio installazioni. Scopriamo che nei Paesi Baschi i suoni prodotti dai carri da traino nel corso dei secoli hanno infastidito e non poco i turisti, ma che per gli autoctoni rappresentano a tutt'oggi un segnale di reciproco riconoscimento. È importante riconoscere i suoni, quasi sempre non riusciamo a farlo con quelli prodotti da noi stessi. Per sensibilizzare le giovani leve a questa attitudine, il Festival Porto Beseno ha coinvolto dei bambini in esperienze di ascolto del paesaggio. A livello locale un luogo magico da questo punto di vista è la cascata del Rio Cavallo. Vedere i bambini e le bambine che chiudono gli occhi di fronte ad una cascata, e lo fai anche tu poi, no? E farsi immergersi nel suono della cascata porta a un'estrema serenità interiore.